Ciao ciao a tutti da Enno Sorrentino. La mattina quando mi sveglio mi affaccio alla finestra al balcone e dico I love you. Montagne e cielo e che bella giornata. I love you. Voglio chiedere la signora sopra. Signora. Signora. Hai love? No love soffrono. Tengo i nubiezzi. Tengo i nubiezzi dove mi esco a sciacolare nella me scorsa.